Scatman's World. Siamo su UEFA Euro 2016, finalmente Europa Impossibile, me li avete chiesto in tanti, allora vai che partiamo anche con gli Europei Impossibili. Siamo con l'Ungheria ragazzi, difficoltà massima, sarà durissima, mi avverto già, sarà quasi impossibile penso. E niente, andiamo subito, abbiamo scelto l'Ungheria per rivivere i fasti di Puskás degli anni 30, dove ha fatto quella finale persa con l'Italia, 4-2, e niente fiori. Cominciamo l'avventura sugli Europei Impossibili con un'Ungheria che mi scuso già delle pronunce, se sbaglio le pronunce non è colpa mia. Vai. Austria o Ungheria? Dai ragazzi. Attenzione Prodol, Alaba. Spero che passano anche le 4 migliori terze. Dai fiori. Buono, tira lassù. Ragazzi in panchina abbiamo anche il Bode, quindi possiamo anche usare la carta Bode per la ripresa. Dai fiori. Con l'Austria anche un punto. Spaziamola via, spaziamola. Occhio ragazzi, bravissimi. Ancora Austria però. Buttala via. No, Janko, gol dell'Au. Che culo di merda. Oh. Gol dell'Austria. Che sedere. Vabbè, finito il primo tempo ormai. Vai. Occhio. Roba nostra, roba nostra. Dai ragazzi, vai Stiber. Non so che Stiber per Kalmar. Grandissimo Bode. Parata del portiere austriaco purtroppo. Cominciare con una sconfitta è abbastanza pesante. Buono. Vai Nemet. Stiber. Appena entrato fa la cagata. Alaba recupera. Non meritiamo di perdere, hanno fatto un tiro, ma come sempre è così. Elk. Dai ragazzi. Niente. 81esimo, se tengono palla, sti stronzi. Vai Bode. Vai Bode, il Bode si invola. Il Bode si invola di gran carriera, vai Bode. Mettila in mezzo. Nessuno dei nostri, molto bene. Non ci siamo. Buono. No, ma che ecco sti passaggi su PES, non li capisco però. Finisce la partita, dominiamo noi, vincono loro, bello. Attenzione il Bode, l'ultima chance, non la prende. Ragazzi con l'Islanda una sola parola, vincere. Non abbiamo alternative, se no siamo fuori, Vai. Dai fioi. Seconda partita del girone dopo una sconfitta clamorosa. Non meritata, è giusto il pareggio, pazienza. L'Islanda è la Cenerentola del girone, teoricamente che non è così. Guarda che cagata subito. Sì vabbè, fallo, che vabbè. Ricordo sempre difficoltà massima, figlio, le dura. Vai Elek. Bravissimo Salai, vai Sala. Troppo lento. Vuole il rigore il Sala, ma... Vai. Il capitano. Uno dei nostri di testa nessuno. Bravo Kalmar, buona questa, vai Fiola. La mette in mezzo. Attenzione di testa, che incornata! 1-0 Ungheria! Il grande Ghera. Bravo Ghera. L'incornata di Ghera, 1-0. Seconda frazione. Dobbiamo ottenere assolutamente l'1-0, raga. Non ci sono né santi né madonne. Bravi. Buttala su.
Bravissimo Nemet. E il Nemet la dà per il Sala. Il Sala vuole il primo gol. Fuori. Non si sblocca il Sala. Il nostro cannoniere purtroppo non si sblocca. Cazzo. Devono stare molto attenti. È fondamentale questa partita. Ho fatto 2 cambi per il Kuma. Occhio no. Gol gol. Che no, incredibile Islanda. Sigurdsson trova il pareggio. E guardate il gol. Rimpallo su Zuzek. E gol. 2 gol di testa uguali nella stessa porta. 1-1, adesso le stiamo scrivendo. No, guarda. Non ho parole, inizia il cupolotto, signori. Inizia il cupolotto. Non ho parole, ormai è finita. Dio Cristo. Buttati via 2 punti, vai Bode. Il Bode tenta l'ultimo respiro. Vai Bode, fa tutto il Bode ma recupera molto bene l'Islanda. Se bisogna battere il Portogallo per passare, mi sembra un po' dura. 1-1, vediamo della classifica. A questo punto speriamo in una vittoria del Portogallo, così rimane già qualificata e magari mi può lasciare spazio, speriamo. Ok, l'Italia vince con la Svezia, bene. Austria 6. Ok, beh, in realtà dipende ancora da noi, ragazzi. Dobbiamo assolutamente battere. Ragazzi, partita decisiva sia per il Portogallo che per l'Ungheria. Buttatevi 3 punti, potevamo veramente far bene, invece. Vabbè. Ragazzi, il primo episodio ci sta, dai. Possiamo anche uscire. Abbiamo messo intanto, abbiamo fatto dei cambi rispetto alle 2 partite, abbiamo messo anche il Bode al posto di Sarai, che mi ha deluso tantissimo finora. Eccolo qua il Bode scatenato. Niente. Attenzione, Cristiano Ronaldo. Verigna. Il Cri. Occhio al Cri. Bravi, raga, bravi. Vai Cristiano. Occhio, Quaresma. Bravo Kirali. Mamma quanto mi ha rischiato. Occhio. Buttala via. Non ci credo. Errore della difesa ungherese. Cristiano Ronaldo punisce. Non ci credo. Guarda. Pazzesco, non ho parole. Siamo praticamente fuori dagli europei. Bene. Solo un miracolo comendiano ci può salvare. Attenzione, Lovski. Non so come si pronuncia. Mamma mia, recupera lui Patricio. Ci vorrà un po', secondo me, non so, vediamo, terzo tentativo ce l'ho fatta sul 2012. Vediamo qua. No, fuori gioco. Non ho capito l'errore che avevo fatto in difesa, però. Kirali. Cerchiamo di pareggiarla entro il primo tempo, dai Fioi. Siamo in grossa difficoltà, grossissima oserei dire. Occhio ragazzi. Mamma mia, palo portoghese. Palo portoghese. Vai Bode. E il Bode si invola. Il Bode si invola, prova il passaggio per Loverinsk. Attenzione! Non ci credo, me l'ha parato lui Patricio. Ghera. Ancora l'Ungheria bene con Ghera. Pepe. Dai che è nostra, crediamoci, non è finita. De Almeida. La mette in mezzo. Buono Elec.
No, non possiamo sbagliare sti passaggi, però. Quaresma, Quaresma. Bravi. Vai Bode. Niente. Attenzione però. No, più lunga, più in profondità, non così. Vai. Finisce il primo tempo, vaffanculo. Non meritiamo di perdere, ma perdiamo. Dai, fioi. Abbiamo un tempo per recuperare 2 gol, ma la vedo alquanto difficile. Buono. Vai, Alec. Non ci siamo. Ocio, Ocio, gol. Gol del Portogallo. Cristiano Ronaldo fa il 2-0. Facciamo dei cambi, ma ormai è dura. Molto molto dura. Che palle però. Vai. Purtroppo ci ha distrutto il pareggio con l'Islanda. Super gol del Portogallo. Mamma mia, che gol di Quaresma. Non voglio neanche guardare, ma neanche lo guardo. Neanche lo guardo che è meglio. Dai. Cerchiamo di salvare almeno la faccia, cazzo. Salai. Vediamo se fa almeno il gol della bandiera. E va il Sala. Vierigne. Corrono il triplo, fioi. Vai. Attenzione. E il capitano. 3-1. Accorciamo le distanze. Bravo Zuzdak. È troppo tardi ormai per qualsiasi cosa, però. Almeno un po' di morale, dai. Niente, non riusciamo a trovare la continuità, però il Portogallo è troppo più forte. Moutinho. Niente. Comunque prossimo europeo, ragazzi, ho già deciso qua in diretta con voi Albania. Il prossimo ce lo spariamo con l'Albania. Sarai. Bellissimo per Striber, questo è un bel assist, ma dorme. Stiber dorme. Niente da fare, Attenzione Ronaldo. Vabbè, giusto anche così, insomma, vincere subito l'europeo vuol dire finire la serie anche subito. Mettiamola così, però disastro, cazzo. Total disastro proprio. Su un punto in 3 partite pensavo qualcosa di meglio. Prossimo con l'Albania, vai Salai. Niente da fare. Vai Ghera. La metti in mezzo. Fuori di poco. Peccato. Finisce qua l'europeo dell'Ungheria. 3-1 pesante, un punto in 3 partite. Siamo fuori da tutto. Ma raga, un saluto dal commendatore veneziano. Questa insomma è la prima puntata di Storia Europea Impossibile. È andata molto male, devo dire. Però d'altronde fare livello massimo con l'Ungheria non è semplice. Prossimo Europeo Impossibile con l'Albania. Ciao!